Ciao a tutti, sono Eleonora e sono la referente della squadra dei Popcorn, è la squadra del rugby integrato che da questa stagione fa parte del rugby San Donà. È una squadra dove ci sono ragazzi con disabilità intellettiva e relazionale e i facilitatori, che sono persone che hanno voglia di emozionarsi e scendere in campo a facilitare gli esercizi ai ragazzi. Domenica c'è stata la prima tappa, le tappe finora sono state 2, noi per la prima volta domenica scorsa abbiamo portato in campo i ragazzi, è andata benissimo, c'erano 4 ragazzi in 2 gruppi diversi perché si scende in campo con la maglia della società, della squadra, ma si viene divisi in base all'abilità, in modo che chi scende in campo possa scendere alla pari con gli altri ragazzi. Quindi c'è il gruppo 2, quelli che hanno abilità più basse, e noi eravamo anche nel gruppo 3, quelli che hanno abilità medie, che riescono a fare passaggi e correre e quant'altro. Ci siamo divertiti tantissimo e in tutto c'erano 187 persone in campo, di 15 società, e la metà erano facilitatori e l'altra metà erano atleti con disabilità. La prossima tappa sarà il 14 dicembre a Milano. Se avete voglia di emozionarvi, vi aspettiamo a bordo campo e perché no in campo il giovedì dalle 6:30 alle 7:30. Ciao, sono Alessandra e sono un'atleta della squadra dei Popcorn e con il ruolo di facilitatrice. Per me è la prima esperienza perché sono stata, catapultata all'interno di questa nuova realtà da una mia amica che aveva deciso di prendere parte. E devo dire che è stata, a parte la parte degli allenamenti, della conoscenza dei ragazzi, comunque una bellissima esperienza anche domenica che abbiamo fatto come squadra la prima tappa di AB Rugby, quindi una tappa in cui in tantissime squadre ci siamo trovati e abbiamo giocato insieme. Devo dire che è stato bello vedere comunque ragazzi che già si conoscevano, perché sono ragazzi che fanno parte di squadre già avviate, e la bellezza con cui ci hanno accolti e ci hanno resi partecipi di questa cosa. Quindi sì, devo veramente ringraziare chi mi ha detto: ti va di venire a fare un allenamento, e da lì è nato il tutto, diciamo.